Italiana su FIFA 15 con i Napoli, già abbiamo fatto la formazione, siamo con mio cugino, saluta E niente, l'avversario, l'avversario è la Juventus La Robentus Esatto E niente, già abbiamo fatto la formazione come ho detto prima E niente, comunque, è dove si gioca? Allo Juventus Stadium, si gioca la Supercoppa Italiana, si sfidano Juventus e Napoli Pronti a vivere le emozioni della sfida tra Juventus e Napoli Comincia Juventus-Napoli, batte Napoli con De Guzman De Guzman De Guzman E splocca finalmente la partita Napoli 1, Juventus 0, gol di Jonathan De Guzman Dopo lo cambi, basta che non lo abbassare Segna Jonathan De Guzman Chiellini Britos Enrique Enrique Vargas Vargas Dimessa dal fondo Buffon Licksteiner Lupon Si, si, Lupon Perera Franci, ma non si scordi Maradona Licksteiner Palla fuori Evra Cerca Fernando Llorente La recupera Sebastiano Luperto El Caduri Attenzione, palla lì, attenzione, sta per arrivare il tiro Palla fuori La Rubentos Dobbiamo perdere contro la Rubentos Hai capito? Calcio d'angolo Batte Marchisio Colpo di testa, attenzione, allontana quei pugni Colombo Fallo Punizione per i Napoli Batte Miguel Angel Miguel Angel Britos Battuto corto per Il Capitan Maggio Filtrante per El Caduri El Caduri El Caduri Rimessa dal fondo Buffon Devez Spioni Fallo Spioni Spioni Abbiamo gli spioni live Punizione per la Juventus Batte Barzagli Colpo di testa Perera Llorente Fallo Guarda che vergogna Fai pure fan Punizione per la Juventus Batte Carlos Devez Vidal De Guzman De Guzman Traversa Non ci credo E poi c'è il colpo di testa Parato da Buffon Colpo di testa Di Vargas Parato da Buffon Pogba Iorente La recupera Luperto Evita la scivolata Non si corre Questo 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 Però devi tenere premuto Cross Che diventa un tiro Mamma mia Stava per segnarmi Occhio al contrasto Se segnava Luperto Che in questa stagione Cioè la stagione 2014-15 Era stato preso Appena appena Dalla primavera Faceva un Gran esordio Un gran esordio Attenzione Cross Si prepara Colombo Palla fuori Rimessa dal fondo Roberto Colombo Britos Enrique Luperto Luperto Attenzione Attacca il giovane Presso dalla primavera Sebastiano Luperto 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 Che parata di Buffon Bella parata Insigne Per De Guzman Spazza via Marchisio Spazza via Luperto Luperto Llorente Attenzione Pulizione E calcio di pulizione Per la Juventus Fallo su Tevez Rosso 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 per Enrique Napoli Napoli 10 uomini Brutto fallo Signori Rosso diretto Per Enrique Pulizione Battete Evez Ci sono 5 minuti Di recupero Colombo Oh Tu vuoi stai Che giovane Che giovane Attenzione Oh Infortunato No Llorente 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 Straordinaria parata Di Colombo Fine primo tempo Si chiude il primo tempo Squadre che tornano Agli sfogliatori 1 a 0 Alla fine Della prima frazione Ma l'hai fatto tu Il fallo L'ha fatto il joystick Spazio Allora mettiamo Palmiero Perché lo voglio testare E poi mettiamo Strinic Al posto di Ruperto Perché sta stanco E poi mettiamo Pandev Al posto di Vargas Comincia il secondo tempo Sostituzioni per i Napoli Infortunio per Miguel Angelbritos Esce Vargas Ed entra Pandev Esce L'Operto Ed entra Palmiero Esce il Cadure Ed entra Strinic No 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 Scusa Perché si butta addosso Pereira Diorente Occhio e mezzo Può cercare il cross Starubentus Buttatela via Starubentus Attenzione Era una bella occasione Questa Mamma mia signori Che peccato Che era Occasione Anche l'inizio Ho avuto un po' di difficoltà Però poi mi sono stabilizzato Poi ho gli stessi comandi Però Te lo dico Uscita Sostituzione per la Juve Esce Pereira Ed entra Pirlo Insigne Pandev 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 Palmiro Possesso per la Juve Possesso per la Juve Possesso per la Urbentis Attenzione Che parata di Colombo Palla fuori Sostituzione per la Juve Esce Llorente Ed entra Morata Calcio d'angolo Maggio Che cazzo d'angolo Che cazzo d'angolo Scusa Gennaio Tu dici che è Maggio Il gran tiro di Cristian Maggio Che si è involato Cristiano No Cristiano Fallo Punizione per il Napoli Punizione per il Napoli Batte Ivan Strinic Battuta corta per Blerim Gemaili Sì però concentriamoci Esatto Punizione per la Juve Lichsteiner Insigne Insigne 2 a 0 Signori Lorenzo Napoli 2 Juventus 0 Mamma mia 2 a 0 Barzagli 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 Cross Allontana Maggio Di testa Attenzione E c'è la parata Straordinaria Di Roberto Colombo Tunnel Presta il giovane Palmiro La recupera Mertens Britos No Britos Che cosa fa Era infortunato Vabbò 2 a 1 La riapre la Juve Segna Giorgio Giellini Napoli 2 Juventus 1 De Guzman De Guzman 3 a 1 Signori Jonathan De Guzman Doppietta Napoli 3 Juventus 1 Oh E se le spiegessimo la storia No Grande parata di Colombo Mertens Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare a fare 5 gol come ieri Di Guzman Di Guzman Di Guzman 4 a 1 signori Tripletta Napoli 4 Juventus 1 Un gol Un gol Un gol Un gol Scriviamo la storia Un gol Scriviamo la storia Un gol Pandev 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 Vicino alla storia Vicino alla storia Pandev Il risultato di ieri sera 5 a 1 Signori Abbiamo replicato Il risultato di ieri sera Napoli 5 Juventus 1 Gol di Colom Pandev De Guzman Palmiro Attenzione Tiro da lì Infortunio per De Guzman Buffon E finisce qui Signori Il Napoli batte La Juventus 5 a 1 Vincendo la Supercoppa Italiana E questo risultato Rimarrà Nella storia Della Calcio A Perché ieri sera Il Napoli Ha vinto proprio 5 a 1 Contro la Juventus Vediamo il festeggiamento Signori Bisogna vederlo Ed ecco qui i giocatori Che salgono sul podio Sale Britos Sale Strinic Sale il Il giovane Palmiro Foto di gruppo Con la squadra E soprattutto Con la Coppa Guardate La felicità Dei tifosi napoletani Per questa vittoria Tanto sofferta Contro la Juve Va bene ragazzi Spero che questa live Vi sia piaciuta Lasciate like E iscrivetevi al canale Io risalgo al primo posto E noi ci vediamo Alla prossima Ciao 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 Ciao